Con Tommaso Battaglin a commentare questo stop casalingo, tra l'altro la prima sconfitta stagionale in casa. Tommaso, 8-6, cosa secondo te è mancato? Credo che sia mancato oggi l'atteggiamento, credo che siamo entrati in campo un po' troppo rilassati dal pensiero che eravamo già prima di qualche giornata. Credo quello, perché comunque è qualche errore difensivo individuale, poi per il resto in realtà noi siamo stati sempre noi stessi, quindi sì, l'atteggiamento iniziale. Avete prodotto soprattutto un ottimo inizio di secondo tempo che lasciava presagire una ripresa con giocate anche spettacolari, su tutto il gol del pareggio del contropiede a 3 di Facu Posito, che è stata forse l'azione più bella che avete prodotto. Lì la vostra pecca forse è stata quella di subire il gol subito dopo il momentaneo pareggio sul rigore di Stefano Dal Santo. Concordo con te, concordo che durante l'intervallo il mister ci aveva dato la giusta dose di merda, se si può dire, quindi siamo entrati sì con un piglio diverso il secondo tempo e credo che si sia visto sia nelle giocate che nell'atteggiamento, cose che verso la fine, dopo la metà del secondo tempo è andato a spegnersi fino a causare un 8-6 che quasi ci meritiamo. Nulla di compromesso, si azzera tutto, si ricomincia da capo. Certo, l'atteggiamento difensivo, l'attenzione nei dettagli deve essere necessario, perché i playoff non perdonano, no? Chiaramente noi partiamo da qua, partiamo da questa sconfitta, che ci sia direzione per questo mese che abbiamo davanti, per queste 4 partite, dove sicuramente non avremo questo atteggiamento, avremo l'atteggiamento che abbiamo avuto durante tutto l'anno, pronti a vincere. Roller Bassano ottiene. Chi secondo te potrà essere la squadra che affronterete? Sinceramente non ci interessa, noi chiunque ci dobbiamo trovare davanti lo affrontiamo con la giusta determinazione e voglia di vincere. Questa potrebbe essere la finale per la promozione, ma giustamente prima bisogna superare il turno. Come hai detto te, prima bisogna superare il turno, e se questa dovesse essere la finale sicuramente sarà giocata in modo diverso. Quindi si profilano giorni di lavoro e di impegno e di attenzione, anche dal punto di vista psicologico, no? Soprattutto dal punto di vista psicologico, perché le capacità ce le abbiamo tutti, quindi dobbiamo solo migliorare quello. E allora buon lavoro Tommaso e grazie.